Imer free 600 altro gran capolavoro di Imer guardate qua molto buono con tetto a soffietto divano molto comodo frigo a colonna armadio bagno spaziosissimo altri due armadi nota bene ho misurato è largo 1,95 qua è pieno anche qua di armadi e letto componibile numeri 1 ampica e settiere zanzariera tutto compreso